Neri o grini? Oh cazzo son caduto è sempre così questo ghiaccio di mero Oh che cazzo è questo coso? Oddio! Oddio no! Oddio no! Amico fanculo vai a rompere i coglioni a qualcun altro eh Senti vuoi prendertela con me? Guarda che io sono grossissimo Sono più grosso di Bucci, Samantha diglielo sono il più grosso di tutti vero? Lui è... sì grossissimo Johnny cazzo voglio mangiare Camera o cazzolo nel momento ci mangia lui Ti prego un panino Che giornata di merda porca troppa Tu sei un uccello che vola Fai schifo Ma non lo vedi che sono poppatissimo? Cioè vuoi prendertela con me davvero? Voi prendertela con... Cosa sta facendo qualcosa? Ciao ragazzi no scusate sto scappando da casa perché mia moglie mi ha trovato a letto con un altro pinguino Amico cazzo è brutta sta cosa Sono dieci anni di matrimonio buttati nel cesso cazzo Guarda è allontanato l'altro uccello Sì io lo conosco quello e lui ha paura di me Ah sì? Come mai? Andavamo a scuola insieme lo picchiamo spesso Mi rovinato l'eleventare adesso mi rovina anche il pranzo sto strozzo Ci possiamo fidare di lui? Ragazzi ragazzi stai dicendo qualcosa? Non dicevamo nulla La vittoria è nostra cazzo Possiamo tornare a camminare e inciampare Che vita da pinguino Non è che vi potete portare con me io non posso tornare a casa Amico sei un... No Cioè mi ammazza mia moglie Non lo so amico io non voglio aver problemi Mi porterai però voglio un palino Che storia incredibile Dov'è casa mia?